I pezzi stupidi Sì, lo c'è solo quelli del mondo Si è incazzata e le toglie Sì, sentendo il mio pello E' più bello sentire che si parla Soprendiamo i pensamenti Che se no moriamo Se no moriamo Sai che moro E' ha avuto un po' di pezzi strani Vieni, vieni Oh, zicca In questa non ci passa In questa non ci passa E' un Bello Credo che oggi si è messa come zicca Che stai una panza per aria Aspetta Aspetta Allora Vieni Sì, finalmente l'abbiamo finito dopo tanto tempo, dai, al prossimo castello. Come facciamo a sconfiggere il bosco? Dobbiamo fargli salto?